Va bene, piccolo Kiwi, è tempo di mangiare la frutta. Uno solo per la colazione? Ne hai mangiato uno solo? Ne hai mangiato uno solo? Perché non ho mangiato la frutta? Non lo so, Kiwi. Per fare qualcosa di buono? Con questo posto sto guardando la caccagiana. Volevo l'ultima volta che io non voglio mangiare la frutta. Da due volte. Sono poveri di qui. Ragazzi, andate a cercare del koala. Sono dietro di voi. Ok, Kiwi. Buona fortuna. Buona fortuna. Buona fortuna. Buona fortuna. Buona fortuna. Natta oggi. Ragazzi, buona fortuna, Kiwi. Su, andiamo, su, andiamo. Buon, buon. Ah, che sei? Ok, animali. Vai alla ricerca il mio koala. Va bene. Va bene. Va bene, animali. Va bene. Va bene, animali. Io, io raggiungo qui. Flash. Boing, boing. Boing, boing. Boing, boing, boing. Boing, boing. Grazie a tutti